Perché amo voi, signore? Perché il vento non chiede all'erba di rispondere per quale ragione quando egli passa lei non può stare ferma al suo posto? Perché lui sa e voi no! E noi neanche sappiamo Abbastanza per noi sia tale sapienza Il lampo non chiese mai all'occhio per quale ragione si è chiuso quando egli era là perché sa che non può parlare E le ragioni non esprimibili a parole siano preferite dalle persone più sensibili L'aurora, signore, si impone a me perché è l'aurora e io vedo Dunque per questo ti amo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti